sta per iniziare il secondo tempo della partitissima fedeli contro il capo di monte la capolista fino a questo momento è bloccato sul 2 a 2 contro i fedeli qui la conclusione di sollo deviata alla barriera sarà calcio d'angolo per i fedeli attenzione colpo di tacco di sollo palla fuori le reti del primo tempo per i fedeli miragli e sollo per invece la formazione del real capo di monte hanno segnato De Vivo e Castaldo greco, mette giù fa la cambiata di là occhio a De Vivo, ci riprova e su un gol fantastico ancora lui, il ruggito del pelato 3 a 2, real capo di monte ci penso a lui stasera De Simone, sotto di un gol dai fedeli la capolista si riprende ciò che è suo e ora è a quota 34 punti vediamo greco che prova ad infilarsi alle spalle di Santoro che recupera la sfera palla per De Simone arriva carbone, fallo di Castaldo Telese, va via, prova col macino palla che sfiora, l'incrocio dei pali alla destra di Marco Accennato punizione per i fedeli il De Simone, Accennato con i pugni Miraglia di testa, palla per De Simone in aria chiude, Sepe, ancora Sepe poi Amato arriva Santoro, mette giù Santoro numero, poi Castaldo chiude palla che rimane lì, Sepe allontana palla dentro, salta De Vivo poi greco, la mette giù parte carbone, greco chiude due volte De Clesi, poi Santoro col destro chiuso occhio qua, prova la conclusione Miraglia, palla che rimane di Telese 3 a 3 Telese con un colpo la Inzaghi come sempre il pareggio dei fedeli carbone, con sinistro palla fuori di nulla palla per Solo prova il dribbling, chiude Castaldo poi la scivolata di Greco sul pallone vediamo De Simone, mezzo a due De Simone, palla che esce rimessa Real carbone, va via mezzo a due carbone, fallo di Santoro punizione va Greco 3 a 3 risultato Greco, prova Starace con la mano di richiamo Castaldo dentro Starace la tiene lì in due tempi poi palla per De Simone riparte subito la formazione dei fedeli De Simone cost to cost De Simone accennato calcio d'angolo cosa ha fatto De Simone? De Simone palla dentro Salta accennato poi Carbone per Greco si riparte da quest'altro lato Greco Santoro riesce a chiudere poi ancora De Vivo mette fuori Santoro De Simone sbaglia il palleggio Amato Santoro chiude poi Carbone buono lo spunto sul primo chiude Solo riparte due contro due Solo fitta Solo fino in fondo De Vivo in fallo laterale Telese prova a saltare Carbone palla in campo De Clesis cambia tutto ma non trova nessuno Greco c'è il recupero di Miraglia poi Santoro rinvia Carbone prova Starace tacco sbagliato Amato palla fuori calcio d'angolo pazzesco Amato poteva segnare occhio a Telese ma c'è De Vivo di forza mette fuori rimessa Fedeli Accennato rischia tantissimo qui con i piedi Telese impressione pazzesco recupera sempre tacco di Amato occhio De Simone prova ad andare salta la Carbone De Simone prova la parata di Accennato palla dentro De Simone prova la conclusione Accennato gran parata palla che era prateneta fin di palo angolo per i fedeli batte solo palla dentro terra colpo di tacco Telese col mancino palla che rimane lì Accennato poi per Greco cambio di là verso Carbone tutto solo arriva però De Klesis che riesce a chiudere e subire un fallo De Simone prova ad andare palla dentro poi Amato in calcio d'angolo si perde da tre il risultato palla per solo De Simone la finta De Simone chiuso da Greco De Simone stavolta alta attenzione a Telese palla fuori solo col destro e trova un gol fantastico solo 4 a 3 deviva la battuta prova lui bordata su De Simone 4 a 3 fedeli tornano in vantaggio partita straordinaria pazzesca palla dentro Starasce la tiene lì occhio perché c'è Telese tutto solo ma Starasce temporeggia e rischia qui De Simone Greco anzi Carbone poi qui subisce fallo De Simone ma si continua ancora De Simone non lo prendono Miraglia va via Miraglia chiude Sepe rimessa per i fedeli Carbone va via ancora Carbone la finta del passaggio Carbone con Mancino Starasce scusate Greco Greco col Mancino Starasce fa un miracolo straordinario grande percussione di Greco prova direttamente dalla battuta ora valla fuori De Vivo colpo di tacco per Sepe supera la metà campo Cristian Sepe cerca il passaggio verso Greco palleggio straordinario Greco col Mancino sul fondo Sollo recupera la palla al centrocampo arriva Amato riesce a chiudere poi ancora rimessa laterale per la formazione dei fedeli occhio a Telese in aria va col Mancino Telese un gol straordinario anche il suo controllo e girata di sinistro 5 a 3 fedeli sulla capolista un gol dei suoi per Telese Amato la battuta troppo alta De Simone palla per Miraglia anzi Santoro col destro Santoro deviazione di De Vivo forse palla in angolo palla dentro la soterra De Vivo rinvia palla che rimane in aria di rigore Telese accennato stavolta fa una gran parata De Simone fallo su Greco di Santoro Carbone per Amato destro Starace Telese gran tocco per Miraglia che scende 3 contro 3 Miraglia solo 6 a 3 dilagano i fedeli pazzesco Carbone alla battuta palla all'indietro per Amato Greco gioca a la soterra la formazione del Real come doveva sin dall'inizio di questa partita occhiata a Greco prova col Mancino in mezzo calcio d'angolo sicuramente pesantissima l'assenza di Fiorentino soprattutto nelle ripartenze lui il tappabuchi di questa squadra poi va giù De Vivo poteva starci anche la simulazione del pelato Miraglia prova ad andare Miraglia Miraglia fino in fondo cosa ha fatto Miraglia è impazzita la brodaglia 7 e 3 batte la formazione del Real Capodimonte De Vivo per Amato 7 e 3 risultato ora pesantissimo De Simone palla per Telese ancora De Simone in area Telese non arriva solo tutto solo solo fitta solo incrocia sul fondo sepe altro pasticcio qui del Real rimessa la trale per il Real Greco in mezzo De Vivo prova il tacco Santoro sbaglia poi recupera Santoro rinvia Castaldo regala il pallone a solo altro contropiede 2 contro 2 solo Castaldo ma ancora solo scivolata di Castaldo sul pallone De Vivo ancora solo combatte ovunque Miraglia De Vivo come un toro recupera De Vivo poi qui Santoro mette il pallone dietro ma c'è Castaldo Santoro in angolo palla dentro tutto solo Greco l'anticipo di Miraglia che partita la sua Amato con le mani tutto solo Greco dimenticato lì in mezzo Greco prova a passare Santoro e poi sta Rasch grazie a tutti